Io vorrei tanto amare con te, di quel figlio che amavi, io vorrei tanto ascoltare da te quello che pensavi. Quando io ho detto che tu non saresti più stata tua, e questo figlio che non aspettavi non era per te. Ave Maria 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 Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie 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 a tutti. a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. e a tutti. a tutti. a tutti. perché io, io ce l'ho un'immagine di e a tutti. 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 vediamo, a tutti. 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 a tutti.